Devo dire che sulle notizie che riguardano il mercato dell'Inter c'è un po' di confusione in questo momento. Mentre l'Inter è arrivata in Australia e comincia ad aumentare i giri del motore in vista anche dei test contro Milan e Juventus, c'è una grande certezza, ovvero che oggi, lunedì 3 agosto, si apre una settimana che può cambiare tanti scenari per l'Inter 26-27, può ribaltare addirittura alcune certezze di questa nuova Inter che sta nascendo con delle operazioni importanti che arrivano al momento dei fatti, a partire dal Cuti Romero, su cui ci sono novità decisamente rilevanti che dobbiamo analizzare e che fanno discutere, così come uno scambio proposto o comunque raccontato in Arabia Saudita che accende tantissime riflessioni che io voglio fare insieme a voi in questo nuovo contenuto. E allora ben ritrovati amiche e amici interisti in questo episodio di oggi, vi invito a lasciare un mi piace, se non l'hai ancora fatto iscriviti subito al canale e ti aspetto nel club di Passione Inter. Qui in alto il QR code da inquadrare con il telefono per entrare nella nostra community, dove stasera, come ogni lunedì, dalle 22 appuntamento con la chat vocale. Aprite i microfoni e parlate con me, con lo staff di Passione Inter, e ci raccontiamo le ultime notizie di mercato e ragioniamo anche sull'evoluzione che sta prendendo questo mercato dell'Inter. Perché, come detto, stanno uscendo delle notizie che alcune sono confermate, alcune un po' meno, ma impongono delle riflessioni, soprattutto alla luce delle parole di Christian Chivu dell'altro giorno. La prima notizia che voglio commentare con voi riguarda il talentuosissimo, direi, uso il superlativo assoluto addirittura, Kostov della Stella Rossa, che ha un cognome che si presta anche a vari giochi di parole, immagino. È un trequartista mancino, un fantasista, quasi una sorta di numero 10 mancino, che però gioca anche un po' più da mezzala, quindi alzandosi, diciamo che con caratteristiche molto differenti, sia a livello di struttura fisica che di tecnica. È un giocatore stile Massolen, come l'Inter ha preso Massolen dal Modena, ma più tecnico, forse più tecnica pura e più piccolo come struttura, oltre che di età. 18 anni appena compiuti, valutazione che viaggia attorno ai 25 milioni di euro, forse se non qualcosina di più, con però degli alleati che l'Inter può vantare, dal fratello di Kolarov nell'agenzia che cura i suoi interessi a Dejan Stankovic che lo allena, lo ha allenato, e quindi può garantire questa sorta di corsia preferenziale per l'Inter, che vi avevo già raccontato ad aprile. Trovate qui sul canale di Passione Inter un approfondimento dello scorso 26 aprile in cui vi parlavo di questo ragazzo molto talentuoso che a quanto pare nelle ultime ore è tornato nel mirino, nell'orbita dell'Inter. Un profilo, ecco, che forse potrebbe ricordare come tipologia di operazione quello che il Milan stava cercando di fare con Carezas, che invece andrà al Borussia Dortmund. Parallelamente vi dicevo di una notizia relativa ad un possibile clamoroso scambio. La riportano in Arabia Saudita, ma è una notizia che sta trovando conferme anche in Italia, ovvero l'Inter è tornata ancora una volta su Diaby, giocatore che l'Inter stava cercando di prendere già lo scorso gennaio. Vi condivido anche la scheda Transfer Market, così vedete la faccia, magari ve lo ricordate. Giocatore dell'Al-Ittihad, classe 99, quindi già più maturo, 27 anni, età di fatto di Bastoni e di quel gruppone dei calciatori che consolidano il gruppo esperto di questa Inter. In Arabia Saudita parlano di una offerta da parte dell'Inter di 18 milioni di euro più Christian Aslani, più il cartellino del centrocampista che è in uscita dall'Inter. Qualcuno si era avventurato in queste ore parlando di accordo per Aslani all'Atalanta, notizia che al momento non trova conferme, mentre è una fonte autorevole quella che parla appunto di questa possibilità di scambio. Scambio che sulla carta risolverebbe un doppio problema per l'Inter, perché vai a cedere un esubero, un calciatore che è in uscita, e ti porti a casa un nuovo quinto. E qui mettiamo un asterisco un attimo, perché so già che molti di voi sono pronti a commentare. Un nuovo quinto perché appunto l'idea è che Diaby venga preso appunto per ricoprire quel ruolo di esterno che l'Inter deve andare a coprire, come ha annunciato lo stesso Christian Chivu nelle scorse ore. Ma aggiungo qui due postille e due obiezioni che muovo. La prima è: quando si parla di questi affari così logici, che hanno un senso logico, risolvo un problema a me e risolvo un problema a te e tutti siamo d'accordo, spesso, ecco, questa base logica è una base inventata o comunque è una base poco percorribile poi allo stato, diciamo, effettivamente, anche perché se leggete siti, informazioni, social vari di proposte di scambio negli ultimi mesi, ne avrete lette penso un centinaio,
poi ripercorriamo il mercato degli ultimi anni e ditemi quanti scambi effettivamente ci sono stati sul mercato. Molto pochi, anche per evitare quei problemi con la FIFA, eccetera. L'altra obiezione che muovo è: Diaby effettivamente cosa c'entra con quest'Inter? È una domanda che faccio io, perché io mi metto sempre da osservatore esterno dei fatti e cerco di capire quali possono essere i piani eventuali dell'Inter. Diaby è un'ala destra, che gioca a destra, di piede sinistro, ma è ancora più offensivo di Andy Diouf. È una sorta quindi di copia di quello che stai facendo con Andy Diouf, ma con caratteristiche ancora più offensive. E non solo. Quando io non seguo il campionato saudita e sfido chiunque che troverete sul web a dire che loro seguono tutte le partite del campionato saudita. Quindi ho sicuramente perso di vista un giocatore che invece prima seguivo, mi aveva incuriosito quando dal PSG arriva al Crotone in Serie A, così a sorpresa. Poi dal Crotone ritorna al PSG, va in Germania, va in Premier League e lì il suo percorso l'ho seguito e raramente ha giocato a sinistra, si è convertito di più a destra da ala, un po' funambolica, un po' di dribbling, tiro, qualità così. In Arabia Saudita, poi quando l'hanno accostato all'Inter, ecco lì sono andato quindi a recuperarmelo e a studiarmi un po' di cose. E ho visto un giocatore che, come dicevo anche in diretta ieri sera, è diventato una sorta di regista offensivo, cioè di un giocatore che, sfruttando anche gli spazi più ampi e i ritmi più bassi dell'Arabia Saudita, non è più quell'ala che gioca con i piedi sulla linea e poi rientra alla Robben per trovare il tiro, il dribbling, eccetera, ma viene a ragionare in mezzo, prende il pallone, lo gestisce, detta lui i tempi negli ultimi 30 metri con l'imbucata e il passaggio anche alle spalle del difensore. Ecco, in questo senso è un profilo che, se noi critichiamo la fase difensiva di Diouf, Diaby la fa ancora di meno, all'ennesima potenza di meno. E quindi abbiamo capito che Christian Chivu vuole andare all'attacco ed era il titolo della live di ieri sera. Vuole andare all'attacco, vuole un Inter ancora più offensiva. Nicolò Barella ci ha detto anche sta facendo cose differenti, gli ha chiesto cose differenti, quindi magari deve garantire più equilibrio per questa visione così offensiva. Ok, però dicevamo, dopo aver tentato palestra, su cui stavi facendo un investimento così importante, avevi accettato l'alternativa Kalaili con un ingaggio contenuto, una cifra giusta, congrua per quello che era il calciatore, che era un'ala, sì, ma destra, che si stava già ambientando a fare il quinto di fatto all'Unione Saint-Gilloise, anche se poi lì giocava col 3-4-1-2, comunque si stava già abituando a fare il tutta fascia così. Ora da questi due profili cambi totalmente idea e vai su mancini a piede invertito, cioè la tua batteria di quinti è composta da due mancini a piede invertito o alternativamente da un Luis Enrique che abbiamo capito che non ti convince pienamente. Ecco, mi sembra uno scenario, scusatemi, molto, molto complesso in questo momento, a meno che Chivu non abbia appunto in mente di cambiare tutto. Poi sullo stesso Diaby, per completare la notizia, leggevo in Italia qualcuno dice ci sarebbe un problema di ingaggio da risolvere con Diaby. Mi sembra anche questo un controsenso, perché l'operazione era impostata a gennaio. Se ci torni oggi, io credo che l'Inter sappia quali sono le richieste di ingaggio che può avere Diaby, e lo stesso Diaby sa che non può prendere all'Inter 15 milioni di euro, che significa gli ingaggi di Lautaro, Cialanoglu e Di Marco messi insieme, più o meno, o Lautaro più Cialanoglu messi insieme. All'Inter questi soldi non può prenderli, quindi non penso che sia questo il problema. Penso, magari sto ragionando un po' fuori dagli schemi, a meno che l'idea non sia che Kostov e Diaby sono valutati per lo stesso ruolo, per le stesse caratteristiche, cioè per aggiungere quel, passatemi il termine tra molte virgolette, settimo centrocampista molto offensivo o barra quinta punta differente. E quindi a quel punto Kostov e Diaby verrebbero valutati in alternativa a Curtis Jones, eventualmente. Dicevamo che l'Inter vuole avere 7 centrocampisti, di cui 6 sono le classiche doppie caselle. Cialanoglu, Aleksandar Stankovic, Barella Sucic, Zielinski, Mkhitaryan, più un settimo calciatore diverso, differente, che ad oggi sarebbe uno tra Frattesi e Massolen. Entrambi sono in uscita e l'idea quindi è di aggiungerne un altro. L'obiettivo sarebbe Curtis Jones, principale, se ne è parlato tanto. In Inghilterra, tra l'altro, nelle scorse ore dicono che Curtis Jones è in uscita, viene confermato, e il Liverpool sta ragionando su delle alternative al centrocampista inglese. Cioè il Liverpool ha già capito che comunque in qualche modo se ne andrà quest'estate e quindi valutano dei profili alternativi.
C'è tanto nervosismo, tra l'altro, in queste ore sui social, ne stanno parlando molto. Il caso con Szoboszlai sembra già rientrato, hanno pubblicato dei video in cui scherzano i due in allenamento. È subentrato un nuovo caso perché vi invito a recuperare gli highlights dell'ultima gara contro il Leeds e Curtis Jones, diciamo che su 2 gol in particolare subiti dal Liverpool, che ha perso 4-2 dopo essere andato in vantaggio per 2-0, viene preso di mira per un atteggiamento molto molto rilassato, ecco, dal punto di vista difensivo, e quindi dicono: ah, vedi, Jones sta facendo apposta o comunque è scollegato dal mondo Liverpool, vuole andarsene. Aggiungo qui una domanda: di precedenti di calciatori che hanno rotto male con le proprie squadre pur di venire all'Inter ne abbiamo avuti e poi non sono andati tutti benissimo, senza tornare ai Lukaku o anche ai Pavard, che poi vedremo se si riprenderà, ma al momento anche Pavard non è andato così bene la seconda parte della sua avventura all'Inter. La prima parte per me è stata sottovalutata. Quindi la domanda è: un giocatore che va ai ferri corti con un club come il Liverpool, perché poi non potrebbe rifarlo all'Inter? Potrebbe essere un'incognita questa da valutare eventualmente, detto che io tecnicamente per Jones stravedo, e così come non mi piace, ecco, che un mio giocatore rompa con l'Inter per andare altrove, questa cosa comunque è da tenere d'occhio. Ma al tempo stesso, dicevo, su Jones 40-45 milioni la richiesta del Liverpool ad un anno dalla scadenza è una cifra fuori mercato, e quindi non è che l'Inter sta valutando Kostov e Diaby come questo profilo differente a metà strada tra centrocampo e attacco, per avere un'alternativa anche in attacco, dove l'Inter oggi ha 4 giocatori per 2 caselle, un reparto che, dovesse esserci qualche acciacco, facciamo gli scongiuri, torna ad essere un pochino corto, e già alle battute iniziali del campionato partirà con Bonni e Pio Esposito, mentre Lautaro e Thuram secondo me non dovranno forzare i tempi del recupero, perché altrimenti rischiano di condizionarsi tutta la stagione. E questo tema si collega poi anche al discorso difensore, cioè c'è anche qui, secondo me, intanto c'è in corso una battaglia tra giornalisti sul caso Romero, tra chi porta avanti una linea e chi ne porta avanti un'altra, e nessuno che vuole ammettere che magari l'altro è arrivato prima ha avuto ragione. Quindi ne consegue un effetto molto confusionario sulle notizie che arrivano su Romero. E la sintesi verso cui si sta convergendo è che l'Inter abbia di fatto una bozza di accordo con il Tottenham per Romero sui 40 milioni, e una bozza di accordo anche col giocatore, che quindi avrebbe abbassato le pretese di ingaggio, arrivando a circa 6 milioni di euro compresi i bonus, quindi più basso rispetto a quello che percepisce al Tottenham. Perché allora l'Inter non chiude la questione Romero? Sicuramente perché deve completare delle uscite, a partire da Benjamin Pavard. Non si può contare su 7 difensori, considerando che Carlos Augusto, lo ha detto Chivu, viene visto come uno dei 3 dietro, appunto. E Pavard deve uscire, ma forse il ragionamento può anche essere che dopo Stones hai preso la casella e valuti di spostare questo budget su altre esigenze. Valuti il fatto che magari il mercato può sgonfiarsi ora e lasciar cadere quindi sul tavolo delle grandi opportunità. Non a caso l'Inter in questo momento, a chiunque chieda informazioni all'Inter, continua a rispondere: guardate che l'anno scorso il colpo più importante è stato Akanji, fatto nell'ultimo giorno di mercato. Lo stesso Chivu nelle sue dichiarazioni ha sì detto che c'è la necessità di prendere un esterno, ha sì detto che c'è la necessità di prendere un giocatore che alzi il livello, ma ha anche parlato di pazienza e di calma e di riflessioni da fare. Oggi quindi io su Romero continuo a dirvi quello che vi ho detto quando è arrivato Stones. Da quello che sappiamo l'Inter non molla Romero e ci continua a lavorare. Mi continuo ad interrogare sull'opportunità di un investimento di questo calibro. Cioè, mi piacerebbe molto avere anche Romero, ma avendo una difesa già molto forte magari potresti dirottare quelle risorse su altro, o su un giocatore da far crescere alle spalle di questi big. E magari dirottare anche sull'esterno destro, che l'Inter deve prendere un titolare. Oggi, tra le centinaia di nomi che sono stati accostati all'Inter per il ruolo di esterno destro, di profili sensati che possono essere ancora prendibili, secondo me rimangono attualmente quei nomi che sono in Serie A e che fanno infuriare molti di voi. Quindi Dodò della Fiorentina, Norton Caffi del Genoa ed eventualmente Cambiaso della Juventus. Kayode ha appena rinnovato, mi sembra difficile. Tanti altri nomi, ecco, magari ad agosto inoltrato possono aprirsi delle occasioni, come il solito Ndoye, che è sempre il mio preferito, ma ad oggi mi sembra improbabile. Quindi l'idea magari è quella di aspettare che possano succedere delle cose, a meno che davvero l'idea non sia di prendere Diaby, ma sarebbe un cambiamento epocale comunque dal punto di vista tecnico per quest'Inter, se vai a prendere Diaby, che a quel punto
ecco, facendo un po' di ragionamenti a voce alta, potrebbe giustificarti l'extra spesa anche su Romero, cioè faccio una squadra altamente offensiva dove anche Diaby è il nostro esterno e si aggiunge al fronte degli attaccanti e dietro ho una difesa così profonda che mi giustifica questo potenziale così avanzato lì davanti e mi giustifica anche quella che è stata la scelta di risparmiare sul portiere. Vado a creare una diga in difesa e cambio delle cose dal centrocampo in su e risparmio anche sul portiere. È una settimana questa importantissima, veramente, perché l'Inter ha la possibilità quindi di affondare su Romero e se l'Inter affonda su Romero, allora tante cose interessanti possono succedere sul mercato e l'Inter cambierà veramente volto, secondo me. Fatemi sapere che ne pensate anche voi, ragazzi, di queste considerazioni. Era doveroso, secondo me, fare oggi un punto della situazione da cui poi svilupperemo tutti gli altri argomenti nel corso della live di questa sera e dei video di questa settimana che ci porterà alla doppia amichevole col Milan e Juventus che ci dirà ancora di più di questa Inter. Fatemi sapere che ne pensate, vi aspetto nei commenti e vi lascio con un altro approfondimento da non perdere che trovate in descrizione per chi ci ascolta in podcast, mentre per chi ci segue su YouTube vi basta cliccare proprio qui.